dove i monti diventano arcipelago la prima volta da matrice ci vai per una matriciana ovvio succede che nella tua locanda una materna cameriera con chignon ti sussurri un confidenziale che gli porto sapendo perfettamente la risposta e poi si serva con cura ad altri tempi sotto una gigantografia autografata di bartali e coppi al tavolo accanto al mio ci sono due poliziotti a un altro poco più in là tre operai in tuta la gente parla a bassa voce ha un'amabilità speciale del tipo che li vuole i pomodorini gratinati so boni quando esco la cameriera mi rincorre con la minerale non bevuta perché non si sa mai in viaggio può servir con la neve fresca i selvaggi monti della laga paiono piramidi d'egitto prismi perfetti sotto i quali regna l'anarchia il terreno da matrice a campo imperatore sembra all'atlantico quando il vento cambia e la topolino si perde in un mare di onde anomale che sembra non portare a nessuna parte per strada nessuno una decina di macchine in mezz'ora il cielo si è definitivamente chiuso e sulle rive del lago persino la bella campo tosto appare improvvisamente tetra vuota come la mongolia è l'abruzzo che comincia brava gente di ancona mi convinse che era temeraria follia scendere attraverso l'abruzzo come mi ero proposto scrisse nel 1802 il tedesco johan gottfried seume le descrizioni che mi facevano erano terribili e di fronte alla mia apparente ostinazione già cominciavano a pregare per la mia anima era terra da lupi l'abruzzo per gli stessi italiani e poiché a volte le circostanze si equalizzano per confermare i pregiudizi oggi con la pioggia anche campo tosto fa paura nell'aria una tristezza idroelettrica atroce e la gente per strada mi appare con facce dure da erzegovina in tempo di guerra come se non bastasse due cani liberi mi azzannano i copertoni non gli enormi bianchi pastori abruzzesi che stanno buoni se non ti avvicini al gregge ma randaggi scuri di taglia media con l'occhio da pugile suonato quelli che fanno branco adottano una casa non importa se vuota e la difendono da chiunque si avvicini al passo delle capannelle la strada sembra perdere ancor più la direzione abitarsi in un dedalo di saliscendi insensati ma poi oltre un ultimo dosso ecco i pascoli che incominciano lisci e regolari come campi da golf mi accorgo di essere oltre 1500 il viaggio assume una dimensione così aeronautica che sopra mi passa l'ombra di otto scorzeni il tedesco che nel 43 con un piccolo aereo liberò mussolini dall'esilio sul gran sasso ho la sensazione di essere su un silenzioso dirigibile o forse su una nave in viaggio per altre latitudini la penisola italia che va gli appennini sono fluidi un greggio di pecore in moto un arcipelago pellegrinante nel vortice l'intera penisola ruota sotto le nubi l'idea di andare a sud è smentita continuamente dalla posizione delle cime scendendo sulla dorsale tutto è sempre più a sinistra dunque più a est di quanto ci si aspetti in abruzzo l'italia diventa orizzontale e stretta punta dritta a oriente schiacciata come nell'antichissima tabula peutingeriana passo alla direzione del parco trovo funzionari depressi o sospettosi posto brutto già ministeriale estraneo al grande padre roccioso che lo sovrasta a campo imperatore nevica bagnato la strada è deserta nemmeno una luce l'auto naviga con lunghe curve tra rotonde gobbe erbose difficile credere che mille metri più sotto nella pancia del re dell'appennino a metà del tunnel che rubuca e lo sconcia di cemento ci sia un laboratorio di energia nucleari quello del professor zichichi e dei suoi apprendisti stregoni ma è proprio là che si celebra la sconfitta del nostro nemico numero uno il rettilineo gli uomini che sparano elettroni alla velocità della luce all'uscita del bunker in galleria non possono girare a sinistra ma solo a destra per via del senso unico per andare all'aquila devono prima uscire sull'altro versante poi tornare indietro e rifarsi il buco nero sotto il gran sasso che goduria a notta c'è un'ombra fradicia in mezzo alla strada è uno che ha bisogno di aiuto si sbraccia nella neve marcia con una pila accesa in mano rallento apro all'incontrario la vecchia portiera chiedo se posso dare una mano solo per godermi lo smarrimento del naufrago di fronte al macinino sbucato dal tempo di fatti quello resta a bocca aperta non osa mendicare aiuto a un tizio più bagnato di lui su un'auto più bisognosa della sua per un attimo si sente solo il ronzio del tergicristallo poi l'ombra imbacuccata spiega ma solo per buona educazione che gli è morta la batteria una stradina poco sotto e che dentro l'auto c'è la sua ragazza la quale sta preoccupata assai ignora l'uomo di poca fede che la topo dovendo sopravvivere ai propri acciacchi contiene un arsenale inimmaginabile di ricambi e ammennicoli di ogni tipo figurarsi se manca lo corrente per l'emergenza elettrica o i cavi lo soccorro con non curanza non si preoccupi salga che andiamo a vedere lui si accomoda dubbioso sul sedile bagnato quando arriviamo alla vista del trabiccolo la ragazza si mette a urlare è completamente pazza ma capisco che possa sentirsi presa in giro lo insulta lui cerca di calmarla inutilmente intanto io realizzo il ponte con flemma britannica l'umidità fa friggere i cavi ma funziona vedi quanto sei stronza fa lui me ne vado che litigano ancora nella tempesta con il motore acceso smette di piovere la torre di santo stefano di sessanio sbuca tra nubi sfilacciate ho telefonato per la cena in un posto che si chiama ostello del cavaliere così solo per quel nome da viaggio anni 50 dall'altra dall'altra parte del filo c'era una certa rosina ma quando arrivo nel temporale la porta è sbarrata nello spiazzo solo cuccioli di pastore abruzzese che si rotolano felici nelle pozzanghe non posso aver sbagliato busso niente allora suono e dopo un po sento uno scalpiccio apre una signora intenuta da cuoca rosina ah siete voi si illumina accomodatevi prego magnifico ho superato un'altra frontiera comincia il mondo del voi scusate ma teniamo la porta chiusa per via del freddo dentro non è una casa è una fortezza profumata d'arrosto piccole finestre muri spessi l'idea di veranda qui è inconcepibile l'abruzzo è costruito per la neve è terra di scorte invernali la credenza è piena di legumi di ogni tipo e colore farro ceci lenticchie fagioli neri solo al bazar di kabul altra terra di pastori ho trovato di meglio rosina è come una maga nell'antro fumigante di un alchimista depositaria di segrete formule regna incontrastata sui fuochi e sull'anima buia della casa le chiedo dove dormire vai alla rocca di calascio c'è una coppia con cinque figli che ha camere e buona cucina si sta bene il voi è già diventato tu calascio ha 90 abitanti e un consiglio comunale di nove lampeggia il maniero della rocca che sovrasta il paese appare sull'orlo di una scarpata tantesca non so come arrivarci al bar del paese una bruna dall'occhio ispanico mi istruisce sulla strada mentre cinque avventori maschi tacciano in stato di allerta quattro chilometri ancora la strada si arrampica nel crepuscolo verso rude ribattuti dal vento il forte è più vecchio dell'anno mille e camelot e golgota nello stesso tempo o forse mardin la rocca turca aggrappata al cielo alta sulla mesopotamia senza fine di nuovo sopra il mare di nubi che ribulle a valle quell'impressione di galleggiare di stare a prua di un bastimento susanna la mamma albergatrice castellana mi viene incontro nel buio per farmi strada fra rocce e muri sbrecciati il tempo di un bicchier di vino in locanda e a valle dei nubi sono diventate un mare latteo sotto il quale pulsano in trasparenza luci dei villaggi sopra in uno squarcio la luna lontano le masse nere della magliella e del sirente più in là l'arcipelago sannitico sulla linea di terremoti a occidente i monti marzicani oltre il fucino il lago che non c'è sono qui da 12 anni mormora susanna e il posto mi emoziona ancora è una regina d'inverno da qui non se ne va nemmeno con la neve ho conosciuto questa rocca anni fa scendendo con gli sci da campo imperatore nevicava nubi uscivano dalle finestre vuote non c'era rimasto più nessuno ma la magia del luogo mi ha conquistato venire qui è stata la decisione più facile della mia vita eppure lasciavo roma la mia città una vita giata un lavoro che mi piaceva gli amici per scommettere su dei ruderi ora le pietre hanno ripreso vita c'è la locanda ci sono le stanze per gli ospiti nelle vecchie case restaurate i bambini qualche famiglia che torna due comignoli che fumano sul secciato giocattoli un secchio con malta e cazzuola notte da piumino cani che urlano verso castel del monte le cime galleggiano sullo strato di nubi fosforescenti formano un perfetto arcipelago una una somiglia a cursola un'altra a meleda un'altra ancora brazza ma sì l'appennino è solo una dalmazia senza il mare sognerò un transatlantico pieno di orchestrine in viaggio tra neri promontori l'epifania dei monti naviganti